a di sotto a te vai mi prometto una fine veloce a renditevi a te miei Siete. Scappate. Movi. A te. Sì, da Morire Paura La mia preta Sì guardate com'è è evidente che non hai mai appunto non c'è non abbiate pietà esala il tuo ultimo respiro attenti ti metterò alla prova non solo te combattimi prendetemi menatemi agonizzate guardate lasciate jota miei il tuo cuore batte troppo forte è uno scherzo esala il tuo ultimo respiro è uno scherzo è uno scherzo è uno scherzo tu la mia preda è uno scherzo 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 che si chiama oddio quando si spezza l'immagine per diversa sincronizzazione Il v-sync è quello che l'ha giusta Non mi viene in mente il nome del problema Ghosting? No Ghosting è un problema dello schermo Eh infatti non capisco Non ho capito quello che è Sì è quello che succede quando hai il v-sync attivo Non mi viene in mente Mi verrà non ti preoccupare Sempre qua a destra Stai tu Ok ah no è un clone Miravone Proseguiamo dritti e torniamo verso E che mi sembra Sì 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 Attento Qua dietro davanti a me Preso andiamo Cioè ne ho un po' esattamente di fronte a me Ok destra Destra un botto Uh aspetta che passa la modalità lungo raggio un attimo Ma andiamo qui Ma Vabbè Beh devo dire che è divertente Felucia perché dà proprio l'idea di guerra dei cloni Cioè è una di quelle poche amare Sì Felucia è vera a me mi piace un sacco Oh no c'è more Ma che se non capisco Ah allora Ciao ciao Ed è davanti a te Simpatico Davvero? Dietro di te Ah mi sta proprio incorrendo in questo momento Molto bene Ah sì sta pensando a me Allora il limite nostra Simpatico Dobbiamo tornare sotto L'ho ucciso Wow Come hai fatto? Eh l'ho crivellato con la modalità automatica Cioè la modalità contro raccine Sì sì si è difeso ma gli ho lanciato la granata Gli ho fatto un botto di danno C'era un alleato che si è sacrificato per la causa Cioè hai avuto Carmi da macello Esatto Uh Ne stiamo facendo Un po' di gente qua Davanti continuiamo Poveri droidi Puscia puscione Ho capito Destra Aspetta No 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 non voglio morire Aiutami caprimi le spalle Sono dietro di sette Ho ammazzato i due Attimo Proseguiamo Pusciamo Ce li abbiamo qui sopra Aspetta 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 che ce li abbiamo qui Ok C'è un giro lungo No non sono caduto in un buco Non mi Ma Io sono un attimo Rotto No mi sono infilato nella merda Ah Letteralmente Aspetta che prendo Tu cosa hai messo Sono una fuoco assoluta Ah il predefinito No mi dispiace Tengo l'operativo Guardi bastante Mi dai in combattimento Ah sì giusto Sei in combattimento Vieni vieni Non posso ancora Ma puoi No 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 Finchè non sei Sei nel raggio Finici pure questi Aspetta che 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 Tanto sei mi vantaggio Io ti osservo un attimo Eccomi Dietro di te Ci siamo ragazzi E qualche generale ha vantato degli L.A.A.C. Ehm Proviamo a salire Però mi insegni il comando Perché C'è L'altra volta E con Devi avvicinarti Alla porta C'è Boh Mi sto facendo 35 kg di fila Aspetta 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 Non bad Ma Cioè Non li abbiamo fatti uscire dallo spawn per un'ora È stato incredibile Eh praticamente sì Occhio dietro che Dietro cosa abbiamo? Eh abbiamo il loro spawn Ci stanno Ci stanno pushando Ci stanno avvicinando Ah Dunque secondo i radar Non abbiamo niente davanti Ma davanti no Dovremo riuscire a salire Ah sì Un po' di gente davanti sì Ma sembrano essere No erano pure giocatori reali Ecco come cazzo Ah devo Qui abbiamo finito E dai No È finito il tempo Ah ecco perché Non capivo No Vabbè C'era un passo questa volta Cazzo Guarda Proverò a A ripartire Alla velocità della luce Ma temo che non ce la faremo Ci sto provando adesso No c'è una che in su di me Il posto di comando dog È l'altro Vuoi smettere o no No Anni No smettila Anni No Merda Ma perché una mira di E' più di così ragazzi Io danno a chi ne ho fatto un po' di danno Minchia l'ho tolto metà vita Aspetta L'ho distrutto Siamo proprio Spaticato Ok Io un attimo Distrutti Spaticato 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 Spaticato